Il mostro della cripta, Daniele, ci troviamo in un abbobbio che sembra un po' Cape Side di Dawson Creek, con questi ragazzi che cercano di girare un film dell'orrore e sono molto appassionati di cinema. Sì, volevamo raccontare proprio quella tipica atmosfera prettamente anni 80, anche se inizialmente la sceneggiatura originale non era ambientata negli anni 80, è stata adattata successivamente per essere ambientata nell'88 ed era affascinante appunto raccontare questa situazione che era abbastanza non era molto comune negli anni Ottanta, cioè dei ragazzi di paese per strada con le videocamere che provavano a girare cose sicuramente di serie Z e venivano visti come gli strani del paese. Adesso farebbe molto più strano e molto più facile vedere magari dei ragazzini per strada che girano addirittura col cellulare. E quindi abbiamo messo in scena questa situazione perché ci piaceva, era interessante da raccontare e riportava appunto, a delle atmosfere passate che appunto nel passato potevano sembrare tanto strane, ma adesso viverle adesso non colpirebbero così tanto. Mi hai citato appunto le storie di paura. La domanda è rivolta a tutti, è aperta a tutti. Ci sono delle storie che avete sentito magari nel corso degli anni che un pochino ogni tanto vi tornano alla memoria e continuano un po' a spaventarvi? Allora, Sì. dico io al volo una cosa per esperienza, nel senso che una delle ispirazioni maggiori per questo mostro della cripta sono appunto quelle storie che sulla carta magari non sono nemmeno così spaventose, però sono le storie di paese, quei paesini dove magari incontri dei personaggi strani che non incontreresti mai in città e che magari proprio perché sono così diversi da te ti possono inquietare anche se di spaventoso non hanno niente. Beh, mi posso immaginare quanto una vecchia casa di paese di notte possa essere spaventosa da visitare con la mobilia antica, con quei rumori che magari in una casa di città non senti. Quindi alla base del mostro della cripta, per quel che mi riguarda, da parte mia c'è anche questo. No, vabbè, io praticamente, Daniele, ti ho detto la stessa cosa che stavo per dire io, nel senso che a me mi è capitato spesso e volentieri di essere inquietato passando, anche pernottando, delle volte per lavoro in tournée e in certi paesini fantasma dell'Italia, insomma, dove magari c'erano gli abitanti ma chiusi in casa e quindi vedere queste strade vuote, mi ricordo che delle volte arrivavamo per fare degli spettacoli e vedevamo il paese completamente vuoto, per cui ci dicevamo pure ma chi ci vai a vedere stasera a teatro? Invece poi il teatro era pieno comunque, quindi la gente c'era, però e devo dire che in alcuni casi, con certi paesi particolari, con certe case particolari, era una situazione comunque un pochino anche inquietanti, per cui secondo me è vero, insomma, è un'ambientazione perfetta per un paesino italiano, per un film horror, perché comunque ti riporta a delle atmosfere strane. Anch'io ho pensato subito alle storie di paese perché io ad esempio, io sono di origine toscana e ho ancora i parenti tutti là e stanno proprio in questo paesino che si chiama Bergiola e ci sono veramente pochi abitanti, è un paesino sperduto nelle colline e proprio in quel paesino ovviamente ci sono queste storie che si tramandano di generazione in generazione e ci si racconta tra ragazzi proprio queste storie dell'orrore tipiche del paese e appunto quando abbiamo parlato di cosa ci spaventasse, cosa ci inquietasse ancora oggi, anche io ho pensato subito alle storie di paese. E Amanda, senza fare spoiler, possiamo dire che insomma il tuo personaggio ricorda un pochino le protagoniste dei film horror, penso a Halloween, Scream, eccetera. Ah, ti sei rifatta a qualcuno in particolare? Hai pensato a qualche attrice in particolare? Allora, devo essere sincera, in particolare no,
Avevo dato un occhio giusto qua e là, però avevo anche paura di, essendo comunque un film, diciamo un comedy horror, quindi c'è anche un equilibrio piuttosto difficile da mantenere, poi secondo me Daniele ce l'ha fatta perfettamente, però avevo anche paura che magari guardando troppe reference, anche perché poi italiane ce n'erano pochi su questo genere, andando magari a vedere il cinema americano su questo genere qua, avevo paura un po' di trovare un cliché, cosa che non volevo assolutamente fare. Quindi sì, ho dato un occhio, ma nello specifico non mi sono rifatta niente. Ho provato a seguire Daniele, la sceneggiatura e appunto quello che succedeva. Ultima cosa che vi chiedo, il film è strapieno di citazioni, di riferimenti anche visivi, sono dei momenti un po' alla Stranger Things, se vogliamo, il gruppo dei ragazzi ricorda molto quelli di Stranger Things, e appunto siamo negli anni '80. Perché secondo voi appunto il tempo passa ma gli anni '80 restano ancora così iconici e fondamentali poi per l'immaginario di tutti? Comincio io? Bene, ok. Vai Lilla, vai, Sì, vai. scusa. No, per me gli anni '80 sono... gli anni '80 è un decennio tra i più importanti che ci sono secondo me nella storia del cinema per quello che riguarda il genere horror, perché è stato un decennio in cui c'è stato un cambiamento, c'è stata una nuova onda del genere, riguardante il genere, e in questa onda c'era anche il genere horror comedy, cioè i migliori horror comedy che io possa ricordare in questo momento appartengono al decennio degli anni '80, insomma, ecco, quindi ma anche nell'horror puro c'è stata una grande innovazione, c'è un decennio importantissimo per il genere, quindi secondo me è stato giusto citare quel decennio anche per amore del genere. Negli anni '80 c'è stata l'esplosione a livello visivo e di effetti speciali a servizio di film di intrattenimento avvincenti, divertenti per il grande pubblico, che comunque hanno impostato uno standard altissimo che poi è stato mandato avanti e ritroviamo ancora adesso nei blockbuster moderni. E questo viene direttamente dagli anni '80 e non può che continuare ad affascinare questa cosa, questi elementi, secondo me. Riviverli d'attrice, così chiudiamo il giro. Allora, per me è stato un sogno, nel senso che io se penso a un'epoca, se una persona mi chiede tu in che epoca vorresti essere vissuta, dove vorresti aver vissuto, e io direi gli anni '80, quindi per me quando io ho letto la sceneggiatura e ho visto che era ambientata negli anni '80 sono impazzita, ho detto oh mio Dio, sì, finalmente posso essere catapultata negli anni che avrei voluto vivere. E quindi per me è stata veramente un'esperienza bellissima, anche perché appunto io ho un fratello 11 anni più grande che è nato nell'86, quindi non ha vissuto troppo gli anni '80, ma comunque si porta dietro un po' questi anni qua e me li ha sempre fatti un po' vivere di riflesso. E per me è stato proprio bello, è stata proprio una bella esperienza.